Bueno, gracias a todos por estar aquí hoy. Grazie per essere qui a tutti. Yo hoy, cuando llegué, me di cuenta de la importancia de lo que era llegar hoy a Roma. Quando sono arrivato mi sono reso conto di quanto importante era che oggi arrivassi a Roma. Entonces, a pesar de todo el caos, decidí ir a Piazza San Pietro. Quindi, nonostante tutto il caos, ho deciso di andare proprio a Piazza San Pietro. Por eso llegué corriendo. E per questo sono arrivato correndo. Pero bueno, no voy a dejar la oportunidad de sentir la frecuencia que se había movido hoy. Però non potevo perdere l'opportunità di sentire la frequenza che si era mossa oggi. Así que, bueno, en un día tan importante como este, en que tantas frecuencias del mundo se juntan aquí en Roma, es importante comenzar algo nuevo también. Quindi in un giorno così importante come questo, in cui tante frequenze si uniscono qui a Roma, era importante cominciare con qualcosa di nuovo. Primero y principal, como es la primera vez que hago algo en Roma, me gustaría presentarme a mí como quién soy y por qué hago esto. Per prima cosa, siccome è la prima volta che faccio qualcosa a Roma, mi piacerebbe presentarmi, così capite chi sono e perché sto facendo questo. Primero y principal, hola, soy Matías. Prima di tutti, ciao, sono Mattias. Tengo 26 años, soy de Venado Tuerto, Argentina. Ho 26 anni, sono di Venado Tuerto in Argentina. Mi familia nació cerca de Potenza, Italia, así que soy de Caserta. La mia famiglia è originalmente di Potenza, Italia, quindi sono vicino. Entonces, bueno, como todo argentino e italiano. Quindi come tutti gli argentini sono italiano. Entonces, más allá de lo que estoy haciendo ahora, ya había algo que me traía a cumplir una misión en este país. Oltre a quello che sto facendo adesso, c'era qualcosa già da tempo che mi portava a compiere una missione in questo paese. Antes que nada, comenzar con que, como muchos niños hoy, yo desde los 3 años porque es cuando me acuerdo, tuve la capacidad de recordar lo que había hecho antes de nacer. Come molti bambini oggi, io da quando avevo 3 anni ho avuto questa capacità di ricordare quello che avevo fatto prima di nascere. Al principio, en los años 80, a fines de los 80, como cuando yo nací, era un poco más difícil. Alla fine degli anni 80, quando io sono nato, era un po' più difficile. Éramos menos los que podíamos recordar varias cosas antes de nacer. Eravamo meno quelli che potevano ricordare tante cose prima di nascere. Pero ahora cada vez son más niños, con muchas más capacidades. Mentre adesso nascono sempre più bambini con molte più capacità. Y desde los 80 hubo una forma de llamarnos a nosotros, los que estamos ahora hablando, que es la generación índigo. Quindi quelli nati negli 80, un modo in cui ci si classificò era la generazione Indaco. Pero aún así a mí no me gusta que se nos llame la generación índigo. Però anche così a me non piace che ci si chiami la generazione Indaco. Porque es otra de las formas de clasificar que tienen las personas a las almas. Perché è un altro modo di classificare le anime che hanno le persone. Entonces me he encontrado niños que me preguntaban con 5 años, yo no soy índigo. E quindi ho trovato dei bambini che mi chiedevano, bambini di 5 anni, ma io non sono Indaco. Y personas de 65, 70 años que decían, y yo tampoco. E persone di 60 anni, 70 anni che dicevano, e io nemmeno io sono Indaco. Entonces tenía que explicar qué era un índigo. Y un índigo es una frecuencia. E quindi dovevo spiegare cos'era un Indaco. E un Indaco è una frequenza. Una frecuencia que siempre existió y existe en la Tierra. Una frequenza che è sempre esistita e esiste nella Terra. La única diferencia a partir del año 87 de nuestro tiempo es que la Tierra empezó a vibrar en índigo. L'unica differenza è che a partire dall'87 la Terra stessa cominciò a vibrare in Indaco. Entonces todos los que empezamos a nacer a partir del año 87 nacíamos por naturaleza índigo. Quindi tutti quelli che sono nati dopo l'87 nascevano naturalmente Indaco. Mientras ya había antes y siguieron naciendo después. Mentre ce n'erano comunque prima e continuarono a nascerne dopo. Lo que sí es verdad es que a partir de los años 90 nos fue mucho más fácil romper las estructuras que antes de los 80. Quello che però è vero è che dopo gli anni 90 c'è stato molto più facile rompere le strutture che prima di allora. Porque la energía índigo viene a transformar.
Y si la Tierra entera se está transformando es mucho más fácil. Perché l'energia indaco viene per trasformare e se la terra intera si sta trasformando tutto è molto più facile. Entonces yo desde pequeño, desde los 3 años, empecé a recordar cosas de mis vidas, de quién era. Quindi io a partire da quando avevo 3 anni cominciai a ricordare cose della mia vita, di chi ero stato. Y lo seguí haciendo hasta mis 19 años. E continuai a farlo fino a quando compii 19 anni. Al principio hasta mis 10, 11 años era, wow, cuánta imaginación que tiene este niño. Fino a quando avevo 10 anni dicevano wow, ma quanta immaginazione ha questo bambino. Pero cuando tenía 11, 12, hacia los 19, este niño es esquizofrénico. Però quando dagli 11 anni in poi cominciavano a dire questo bambino è schizofrenico. Y a los 19, 20 hará algo de su vida. E quando avevo 19-20 anni si domandavano ma farà qualcosa nella sua vita? No sé si les pasó. Non so se a voi è successo. Pero el hecho de no perder la conexión durante toda la vida hace que empecemos a ver la realidad de una forma muy diferente. Il fatto che non perdiamo la connessione per tutta la vita fa sì che noi possiamo vedere la realtà in maniera differente. Yo por suerte tuve la suerte de nacer en una familia que era atea. Io per fortuna ho avuto la fortuna di nascere in una famiglia atea Con lo cual no había ninguna estructura de creencia. e quindi non c'era nessuna struttura di credenze. Y cuando yo empecé a hablar de Dios, del universo, de los ángeles, era como, bueno, E quando io ho cominciato a parlare di Dio, dell'universo, degli angeli, non mi facevano gran caso. como, bueno, está todo bien. Sì, va tutto bene. Mi madre, que no entendía nada, me escuchaba atentamente porque le gustaban las historias que le contaba. Mia madre, che non capiva niente, mi ascoltava con attenzione perché le piacevano le storie che raccontavo. Con lo cual siempre me estuvo apoyando y ayudando porque me sabía escuchar. E quindi per questo lei mi ha sempre appoggiato e ascoltato, perché lei sapeva ascoltare. Algo que invito a muchas madres y profesores a hacer, escuchar más en lugar de decir tanto. Che è quello che io invito le madri e i professori a fare, ascoltare di più invece di parlare tanto. Cuando empecé a crecer, en realidad desde los 3 años hasta los 12 años, tuve un apoyo constante de seres que otros no podían ver. Dai 3 ai 12 anni ho avuto l'appoggio costante di esseri che altri non riuscivano a vedere. Esos seres me ayudaban a entender cómo tratar a las personas, a los animales, a las plantas. Questi esseri mi insegnavano come trattare le persone, gli animali e le piante. Y después a los 12 años me dijeron que iba a empezar a recordar la historia de la humanidad, que iba a empezar a recordar mi historia en el universo y que ya no los iba a poder ver más, pero sí los iba a escuchar. E poi a partire dai 12 anni mi dissero che avrei cominciato a ricordare la mia storia, la storia dell'universo e che sì, non li avrei più potuti vedere, però avrei continuato a sentirli, ascoltarli. Entonces, cuando empecé a recordar esa historia, empezó un gran problema para mí, un gran dolor de cabeza y un gran sufrimiento. E quando ho cominciato a ricordare la mia storia è cominciato un grande mal di testa e una grande sofferenza. Razón por la cual muchos cuando me dicen, a mí me encantaría poder recordar, yo digo, Motivo per cui quando qualcuno mi dice anche a me piacerebbe poter ricordare, io dico sì, vabbè, ok. Hay que pasar por unos 10 años de difícil, de grandes dolores para poder procesar la información. Bisogna passare attraverso 10 anni di grandi dolori per riuscire a processare tutta l'informazione. No porque sea especial, sino porque el cuerpo le cuesta recibir la información. Non perché io sia speciale, ma perché al corpo fa fatica a ricevere tutta questa informazione. Porque el cuerpo no recibe la información solo por la cabeza, sino por cada célula. Perché il corpo non riceve l'informazione soltanto dalla testa, ma attraverso tutte le cellule. Entonces, a los 12 años tuve que recibir, obviamente, ayuda psicológica. E quindi ovviamente a 12 anni ho dovuto ricevere aiuto psicologico. El problema es que la psicóloga decía que yo estaba loco y mi madre decía que en realidad no sabía cómo ordenar tantas vidas. Il problema è che la psicologa diceva che io ero un pazzo e mia madre invece diceva che non sapeva come mettere in ordine tante vite. Entonces decidimos cambiarme de psicóloga, que por suerte esa psicóloga era del grupo de los gnósticos. E quindi decidemmo di cambiare psicologa e questa nuova psicologa per fortuna apparteneva agli gnostici. Y los gnósticos
cuando empecé a explicar esto a la psicóloga, ella empezó a decirme que lo que estaba haciendo era contarle cosas muy interesantes. E quindi quando cominciai a parlare con questa psicologa, lei disse che io le stavo raccontando delle cose molto interessanti. Entonces dejé de ser su paciente y pasé a ser un objeto de estudio entre un grupo de hipnosis. E quindi smisi di essere un suo paziente, diventai un soggetto di studio in un gruppo di ipnosi. Lo que me decían ellos fueron los primeros que me nombraron el concepto de niño índigo y fueron los primeros también en decirme que lo que yo estaba haciendo no era decirles cosas nuevas, sino conectar los puntos que ellos no habían entendido. E loro per primi mi definirono appunto indaco e soprattutto mi dissero che non stavo dicendo cose nuove, però stavo collegando tutti i punti che loro non riuscivano a collegare. Lo que les explicaba de dónde sacaba yo la información les hacía comprender a ellos que yo había venido de lo que acá en la Tierra llaman registros akáshicos de información. Quindi quello che io dicevo e quindi facevo comprendere a loro che tutto quello che io sapevo e dicevo lo avevo letto, l'avevo ricevuto da quello che qui si chiamano i registri akashici di informazione. Los registros akáshicos, donde está toda la información universal, yo le llamo la Internet de Dios. E i registri akashici dove c'è tutta l'informazione universale che io chiamo l'internet di Dio. Fue el punto donde en un inicio por primera vez colaboré con el universo. E fu l'inizio per me in cui la prima volta ho cominciato a collaborare con l'universo. Cuando a mis 17-18 años pude ordenar toda la información, entendí el propósito de por qué había venido desde ese plano. Quando a 17-18 anni riuscii ad ordinare tutta l'informazione che avevo, cominciai a comprendere il perché, qual era il proposito di essere venuto su questo piano. Y ese era poder ayudar a muchas personas y muchas almas que se habían olvidado por qué habían venido a la Tierra y que tenían que recordar por qué estaban otra vez aquí. E il mio proposito era aiutare molte anime che si erano dimenticate perché erano venute sulla Terra, perché potessero ricordare perché erano tornate qui. Pero no ayudarlas individualmente, sino ayudarles a recordar el porqué de todo el plan. Ma non aiutandole individualmente, ma aiutandole a ricordare il perché di tutto il piano, il progetto. El problema es que yo solo me acordaba del 0,01% del plan. Il problema era che io mi ricordavo soltanto lo 0,01% di tutto il piano. Entonces, cada uno de nosotros teníamos una partecita de ese plan. Ognuno di noi aveva una piccola parte in questo piano. Y lo único que tenía que hacer yo era contarles la conexión de todos esos puntos para que cada uno descubra su propia información del plan. E quello che io dovevo fare era collegare tutte queste parti del piano in modo che ognuno potesse riconoscere il proprio ruolo in questo piano. Por eso, todas las cosas que yo empecé a explicar, sobre todo a mis amigos al principio, les decía que no era algo que yo les contaba, sino que era algo que les tenía que ayudar a recordar lo que ellos sabían. Quindi soprattutto all'inizio con i miei amici, quando io gli raccontavo queste cose, gli dicevo che non erano cose che io raccontavo, ma erano cose che servivano a loro per ricordarsi chi erano. Que ellos sabían. Scusa, per ricordare a loro che cos'erano le cose che loro sapevano già. Entonces, cuando cumplí los 19-20 años, me empezaron a invitar a poder compartir la información de este plan. Quindi a 19-20 anni mi invitarono per condividere l'informazione di questo piano. Y con el tiempo empecé a hablar cada vez a más gente, que eran 10, 15. E man mano che passava il tempo aumentavano le persone a cui parlavo, 10, 15. Y de repente una de esas personas me filmó y subió a YouTube. E all'improvviso una di queste persone mi filmò e caricò il video su YouTube. Y ahí empezaron a ver muchas más personas. E da quel momento cominciarono a vedermi moltissime altre persone. Y lo que muchas de esas personas me decían es que no era lo que decía o quién era, sino que había algo atrás che les resonava della informazione. E quello che dicevano queste persone era che non era tanto quello che dicevo io o chi ero io, ma che c'era qualcosa dietro dell'informazione che davo che li risuonava. Con el tiempo me di cuenta de que eso era que yo en el universo, algunos me llamaban cuentacuentos.
Con il tempo mi resi conto che nell'universo addirittura alcuni mi chiamavano raccontatore di racconti. Y esa palabra, el cuentacuentos, era un ser que recopilaba información y cuando volvía al universo la compartía con algunas almas que andaban por ahí. E questo raccontastoria era un'anima che raccoglieva le informazioni e poi quando le metteva insieme le distribuiva, le condivideva nell'universo con delle anime che passavano per di lì. Y eran almas que todavía no sabían lo que era la vida, existían los cuerpos físicos, eran almas que estaban preparándose para la existencia. Ed erano anime che ancora non sapevano che cos'era la vita in un corpo fisico, ma stavano preparandosi per l'esistenza. Y yo les contaba y las incentivaba. Miren, allá hay un planeta muy interesante, allá hay un sol muy interesante. Io raccontavo loro e cercavo di incentivarle, dicevo guardate là c'è un pianeta molto interessante, anche là. Y muchos de ellos se animaban a nacer. E quindi molti di loro prendevano coraggio e decidevano di nascere. Entonces, por alguna razón, muchas de esas almas a las que yo les hablaba habían nacido ahora en el planeta Tierra. E quindi per questo motivo molte di queste anime a cui io avevo parlato avevano scelto di nascere ora sul pianeta Terra. Y ahora les vuelvo a contar las mismas historias. E ora torno a raccontare le stesse storie, la stessa storia. Espero que ninguno me eche la culpa. Spero che nessuno mi dia la colpa. Yo no fui. Libre de Libero arbitrio, non sono stato io. Entonces, la cuestión fue que a lo largo de los últimos 6 años o 5 años empecé a explicar lo que era el plan para mí, según mis recuerdos. Negli ultimi 5-6 anni ho cominciato a spiegare che cos'era questo piano secondo i miei ricordi. Cuando me preguntaron cuál era el plan, yo decidí sacarle las palabras en los idiomas que conocemos para nombrarlo como lo llamaban hace 10.000 años. Quando mi chiesero cos'era il piano, io cercai di trovare una parola che lo definisse, che fosse la lingua, appartenesse alla lingua che parlavano 10.000 anni fa. Que es Atertumti. Che è Atertumti. Atertumti tiene la frecuencia de una de las últimas lenguas que se hablaron durante el anochecer galáctico. Atertumti ha la frequenza di una delle ultime lingue che si parlavano durante l'avvento della notte galattica. Hace entre 12.000 a 10.000 años atrás. Che significa da 10 a 12.000 anni fa. Atertumti significa el cielo en la tierra. Atertumti vuol dire il cielo nella terra, sulla terra. Y hacía referencia al